Montemboglia, mountain bike, salita nord-est Siamo in Svizzera con una spettacolare passeggiata di Gandria San Salvatore Olfo di Lugano Spettacolare Quella che rosso Provole Quindi qua ormai entrammo nel porto 6.000 metri Dai, cosa vado a scegliare? Che non ho ancora goduto questi colori E' perché in salita per forza a sinistra In discesa Non è detto che puoi scendere da quella di destra Ecco, adesso arriviamo alla seconda Siamo quasi fuori dal bosco Quasi a 1.300 Spettacolo Bella miseria Ecco la vetta del Boglia Aspetta qua Che colori, eh? Wow Cose normali non ti piacciono Che dire Stupendo Merito Melide Castita Monteboglia 1.516 metri Prealpi Luganesi Siamo partiti da Oria-Dogana Poi per Lugano-Ruvidiana Verso il Monte Brè Ci siamo immessi nel bosco Bellissimo E' fatta la dorsale La cresta di vetta Fino a Oria-Ave Pronto a noi vedi Allegrigne Resegone San Primo San Gordona Crocione Generoso Lago di Lugano Con il Monte di Melide San Salvatore Poi andiamo in fondo Adesso il Lago Maggiore Dorsale Alpina Qui davanti invece Dal Lema A Gradiccioli Al Monte Tamaro Monte Bar Camoghe Dentitella Vecchia Gazzirola Pizzo di Gino Partenza da Monte Boglia Prealpi Luganesi Pizzo di Gino Si scivola di brutto Sempre Sit cells Eccolo Este Adesso Con carry Un millino Show Appu ��ora Facition Dopo di riscendere dalla salita abbiamo deviato per la direttissima E dai una settantina di metri di rivelo facciamo anche 100 Il monte rosa a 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